E' un po' di più ci sto a fare. Ma no, perché l'altro lato mi hai detto 10 minuti oggi? 10 minuti a me è stato più brutto. Ma poi non ci vuol più. Quanto? Perché tipo delle persone ci mettono anche un'ora, due ore, tre ore, tre, quattro ore. Ma le live quelle nolla, le cose sono nolla. Video normali. C'è un nonno, c'è un nonno, c'è un nonno, c'è un mitra lì che mi manca, mi manca la mitra. Ehi, ma la mitra. Ho pregato uno col fucile. Scusa. Bene. E' questo è tutto. Perquisito. Ma perché te per esempio dove c'è un botto di gente, madonna, ma sicuro. Ok, dove c'è? Arrivo. Vado, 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 vado. Vado, vado. Ehi, tranquillo. Vado a fare un parer. Non lo mi traghetto, vado a fare un parer. Vado, vado. Vado, vado. Vado, vado. Vado, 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 vado. Oh, muori. Vai, brava, perquisiscilo. Vado, vado. Vado, vado. Vado, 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 vado. Vado, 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 vado. Andiamo, andiamo, andiamo. Vai, piglia la schedina. Nuovo ninja, te rianimalò. Vado. Deve rianimarlo ora lui. Ho 30 di vita, raga. Eh, neanche io non ne ce ne ho molta, eh, Sara. Cercasi un mezzo. Nuovo ninja, c'ha uno di vita. C'ha molta, Nicola. Curso, uno di vita. Almeno ce l'hai più di mezzo. E poi do uno, mi lasciano l'altro. No, ninja full, eh. Mi dava uno, dava, non c'è più Nicola. Eh, però, zio, ti lascio stare e ora mi lasci, non mi lasci. Ormai ti toglio, ormai c'è il verso. Perché siete fidanzati? Perché siete fidanzati? No, che schifo. E' detto, eh, non mi lasci. Do, zio. Vado a notare ninja che ero solo contro 25 persone. Ma allora, mi togli. Ma, ma sei scemo. Guardate. Morto. Perché si diceva una cialazza in faccia? Perché c'era un. Muore. Muore. Come dirla a mura. Raga, non ho colpimitra. Raga, non ho colpimitra. Aspetta. Morto? Quasi morto? Raga, colpimitra. Aspetta. Sono da ninja. Vediamo. E' un po' un casino. Marto. Mitra, tieni. Parco di mitra. Qui, qui. Dammeli. Mi pare fregarmi l'armi. Dammeli. Un nemico. Mancato, bene. 340 a nord. Ma dove sta andando? Sento. Cioè, raga, c'è. C'è il nuovo ninja che va all'alberto. Ma che. Cioè, lui anzi di preservarsi va all'alberto. Aiuto. Aspetta, lo voglio anche io, quello. Oh, raga! Arriviamo. Quanto sarà per i raggi? Stanno matando per di loro. Morto, scendi. C'è, è morto. Mercolio. Arrive. Stragambi per i due. La terra. Andiamo. No, c'è altra gente. Sì, sono in due squadre. Capita pulita. È mancato. Stragambi. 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 Ma lo figlio a me. Ma lo figlio a me. Ruva le kill. No, stinguto in dentro. Sono dentro. morto ferra vieni qua c'è scemmo madonna la vado no dai che l'odio sta qua mica è pochissima vita mia sono 4 di vita comunque è 11 euro la c'è altra gente ora mi rubo a luce a vedere siamo a vincere no di essere cazzata qua morto vai bravo nico qui no vanno di caduta di mercolè vanno di caduta di mercolè raga aiuto io sono caduta e non mi sono fatta niente io 4 di vita di vita avevo ora segui non mi riconosciami non mi riconosciami non mi riconosciami non mi riconosciami nico la scarra tieni nico qua sotto ce n'è uno madonna l'ho visto prima winter ma non mi riconosciami dai aiuto mori mori ori ori o meglio ti non sarò più vado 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 vada vado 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 Svegli giro, grazie Svegli giro, grazie E non lo scostai, dai!